Ciao amici del micromondo, bozzolo di ragno formato da un elaborato intreccio di fili di ragnatela contiene le uova che, una volta schiuse, danno origine a dei ragnetti che sono già in grado di tessere le loro tele ed essere già del tutto autonomi. Qui tra poco vedremo un piccolo di ragno, eccolo qua, in formazione, che mi si è spiaccicato tutto purtroppo mentre cercavo di coprire il vetrino con il vetrino copri oggetto. Vediamo bene le zampe e parte della testa e la peluria che lo ricopre. Questa tela, oltre ad essere molto resistente, è anche un ottimo conduttore di calore. Seguimi per altre curiosità. Ciao!